Un'altra puntata di Dead Space Vabbè Devo prendere questo bellissimo uomo Che io mi sposerei seduta a stante Ma che cazzo Ma che cazzo Oddio Si è incartato Non incartarti Ok, bravo E devo metterlo qui Bene Beh Che dici tu? Wow Beautiful Ok Salve What? What? Custode Howard Phillips Per autorizzare il suo ospite Ehm Cacca pupù Dammi qualcosa Fammi prendere qualcosa No eh Va bene Cacca pupù Perché Non Esplodi Qui devi esplodere per forza No? Wow Tu non mi serve Oh Porco il suo dio Mica mi serve Tiè Esplodi Tessa di cazzo Ok andiamo Mi spiace Per ora Non credo Siamo molto Perfetto Oddio Via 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 L'ho ucciso Ehm Tottiti Vuoi anche calmare i bollenti spiriti Sei morto Fregati Sapevo che sarebbe successo così Ehm Pacco Pacco Non so cosa ho preso Uh Figo What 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 Oh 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 Dio Oh sonno dio No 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 Sono innocente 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 Vi prego Vi prego Vi prego Vi prego No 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 Oh Oh Muchos gracias Signoritas Perché non mi hai avvisato Eh Eh Brutta che non sia altro Sei orrenda Andiamo da qui Mi spiace Per un What Open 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 Non li leggo I test Tess Fas Cast Disc Hard Disc Grazie Non ho niente da ricaricare Meglio così Io ho preso il counter Che dopo di questa Succederà il casino Uno Due Dove sei Dove sei Dove sei Dove sei Dove sei Buona Muori Muori Sentite un rumore Tua sorella Quella puttana Fa Fa la troia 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 Fottiti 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 Alcun altro Vuole giocare Con me Perché Lo so Che ci sei Contro Oddio Oh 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 mio dio Oddio Quanto sei Brutto Oh No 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 Che minchia Le gambe Corazza Oddio Perché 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 Geni del male Anzi no Sai che ti dico Vieni con me Bombola Bombola di Stasi Mi servi Viva Mi spiace Per ora Non credo Parti Oh Oh Sei fermo Oh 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 Ok Ok No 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 Tu esci Esci da lì Sicuro Oddio Dio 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 Santissimo Muori Ho mancato pure I vicini che sono Ok Va bene Scatolina Terminale Che c'è bug dappertutto oggi Eh Direi Ha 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 Facciamo ricarica Sì Velocità Sì E ci avviciniamo di nuovo ai danni Massi Perché noi amiamo la lama al plasma Perché voi valete no? Iralahihuuu C'è nessuno Magic Johnson Pilapilapula Pila Pila So che sei là sopra Anche se dovessi sopravvivere abbastanza da ripristinare l'energia Non avresti via di scampo Eh vabbè Tutte le vie di accesso uscita dal settore governativo Sono monitorate Arrenditi Ehi Io la so che tu esci da lì ora Per questo prendo la mia lancia Uh Ah Qualcuno vuole Giocare a guardie e ladri Lo sapevo Lo sapevo Muori Muori Oddio Ci sono jumps che erano i 2 mm Oh Tu vieni con me Tu sei il mio angelo custode Salvataggio Salviamo qui Siamo molto fortunati di poter salvare qui Ok Che bello Vedete che è una cosa molto bella Molto bella Qui c'è questa cosa lo sapevo